Quest'area là dentro è il pezzettino di terra, no? Esatto, Hai fatto il controgiro troppe volte. Sì. esatto, si è perso. Così? Basta? Ok, basta. volta Adesso sola. fai proprio due mezzo giro. Ecco, basta, stop. E basta. volta Adesso sola. fai proprio due mezzo giro. Ecco, basta, stop. Adesso. Eccolo lì. Oh, bravo. Eccolo lì. Te lo metto allora? Sì, metti qua. Quindi sono 15 cm alla volta più o meno. Così, poi Quindi fa di nuovo nello 5-6 stesso passaggi, buco. 60 cm. C'è qualcosetta da vedere. Sassetto. Basta, mezzo giro e su. Eccolo là. Di solito io butto via i primi centimetri perché può essere il mescolamento di quello sopra. Si mette qua adesso in base a quanto umido è il terreno, la carota sta più o meno insieme, anche da quanto è sciolto. Molto sabbioso questo. Sì. Eccolo là, perfetto. Io che man mano ci prendo mano. Man mano ci prendo mano. Man mano. Quindi c'è anche si scava qualcosa No, di più. prendendo un po' di terra si bagna sempre che esca l'acqua, si bagna pian piano il campione. Esatto, Era finché si quello- arriva al... Questo io alludevo prima. Ah, Arrivare ecco. a questo. Ecco, questo si fa un po', si fa in corrispondenza di ogni orizzonte. Sì, sì. E quindi io sento la prima sensazione se è quella di adesività oppure di sapone, di scivolamento. Ecco, in questo caso diciamo che appiccica poco, quindi per me, adesso che dopo ci si fa un po' di esperienza, potremmo avere intorno al 18-20% di argilla. Poi mi interessa sapere la sabbia, allora io pulisco, cioè bagno molto, perché così sento i granelli di sabbia che rimangono, quanto grattano, e anche su questo do una stima, per esempio qui potrebbe essere un 25-30% di sabbia. Il Il limo limo per per differenza. differenza. Consideriamo in campagna è la reazione a questa soluzione di acido cloridrico che mi dice il contenuto di carbonati del suolo. Quanto più reagisce, cioè forma delle bolle, tanto più è il contenuto in carbonati. In questo caso mi sembra proprio poco. Adesso si guarda sia alla vista che all'udito. Io per esempio adesso sento che reagisce, che frigge. Anche se forma pochissime bolle, quindi vuol dire che c'è un contenuto in carbonati non particolarmente alto. Il contenuto in carbonati può dipendere sia dal contenuto del materiale di partenza, sia dall'evoluzione del suolo, perché uno dei primi processi che avvengono nel suolo è proprio la perdita e il dilavamento dei carbonati dagli orizzonti più superficiali a quelli poi più profondi. Allora, prima di tutto, dove si raccoglie il CDS? Allora, noi abbiamo la nostra azienda, un campo che potrebbe essere questo. La prima cosa da guardare è la coltura, perché è quella che ci darà le direttive di come campionarlo. Allora, prendiamo questo caso qua, questo è un colto, probabilmente c'era della medica, adesso io non me ne intendo, e in questo caso è abbastanza omogeneo come coltura. Quindi, non trovando grandi differenze, farò un campionamento semplice. Il campionamento semplice del QPS è la raccolta di 3 zolle, di solito si fanno a triangolo, con i lati circa 5 metri, a seconda anche della grandezza del campo. Se abbiamo un campo grande così e dobbiamo fare un'osservazione sola, allora ci metteremo al centro del campo
e faremo i lati del triangolo si allungheranno, potranno arrivare anche 10 metri, perché io devo cogliere la rappresentatività non solo del terreno, importante anche quello, ma soprattutto dell'aspetto superficiale del campo. Quindi in questo caso un semplice triangolo con le nostre 3 zolle. Ci troviamo su un campo di mais. Il campo di mais ha le file, l'interfila alternate. Quindi per arrivare alla rappresentatività del campo prenderò un campione lungo la fila, magari tra 2 piante, un campione nell'interfila, magari dove è un po' compattato, e un altro sulla fila, invece che tra le 2 piante, magari a fianco a una pianta. Così avrò le 3 caratteristiche di base del campo, intrecciandosi, perché dopo il QBS lo faccio con tutte e 3 le zolle, avrò la rappresentatività proprio del campo. Se sono su un campo di frumento, anche lì il frumento tutto uguale, anche perché il QBS va campionato quando il frumento è ancora verde. Quindi lì, anche lì farò centro del campo, triangolo. Se sono in un bosco, nel bosco vediamo qual è la prevalenza delle culture arboree, cioè è un noceto. È un noceto con un sottobosco dove c'è un po' di radura, un po' di buio e il resto tutti alto fusto. Allora campionerò una vicino a un alto fusto, una è nella radura dove c'è più sole e un'altra nella parte dove magari c'è lettiera. Per quanto riguarda i suoli agricoli, si campiona dai primi di maggio a fine giugno oppure dai primi di settembre ai primi di novembre, periodo autunnale un po' più lungo. Ovviamente quest'anno a giugno c'erano 40 gradi, non si trova niente, quindi la temperatura esterna deve variare si può avere fino ai 30 gradi, perché la temperatura sulla cima della zolla che si troverà qua non deve superare i 35 gradi quando facciamo l'estrazione, quindi la stessa situazione che oltre ai 35 gradi si secca tutto e noi non troviamo niente. La stessa situazione ovviamente noi la ricreiamo perché la troviamo in campagna. L'importantissimo è evitare le capezzanie o le zone particolarmente inerbite. Se noi dobbiamo campionare un campo di mais e una delle nostre osservazioni la facciamo sulla capezzagna inerbita, ovviamente non è rappresentativa del campo, deve rimanere all'interno proprio del campo. E anche evitare le zone particolari del campo, a meno che io non voglia fare un QBS proprio per andare a indagare queste. Cioè se io ho un campo abbastanza grande dove ho una zona centrale dove il mais diventa alto così a fine stagione, non andrò a prendere un punto lì, andrò a prendere punti intorno. Se voglio sapere la differenza, allora faccio 3 punti solo lì dentro e 3 punti solo fuori e dopo vado a vedere che differenza c'è, ma non è una parte piccola così del campo, non è rappresentativa. Allora, in alcuni casi la zolla viene via come un tappeto di moquette. Quando non viene via ordinatamente così, io devo mantenere il sotto e il sopra. Quindi raccolgo con la pala il campione e cerco di posizionarlo all'interno del setaccio che mi porta dalla campagna il più possibile, mantenendo il sopra e sotto. Una volta che l'ho posizionata, faccio in modo che occupi tutto lo spazio senza comprimerla troppo, ma faccio in modo che occupi tutto lo spazio del setaccio e eventualmente taglio la parte superiore della vegetazione, perché quando raccolgo la zolla sul frumento, dopo il frumento sopra alto così, mi tocca le lampadine, non mi inficia l'indice del QBS, però si vanno a bruciare sulle lampadine, quindi lo taglio e lo insacchetto. Nel sacchetto ci deve essere scritta una sigla univoca per la singola zolla. Io per esempio questo la potrei chiamare, azienda Confin campo 6/1, campo 6/2, campo 6/3. L'importante è che la stessa cosa la scriveremo sulla scheda, che da poter associare il mio barattolino alla fine con questa zolla, con quello che scrivo sulla scheda. Arrivo al laboratorio, lo posiziono, scrivo lo stesso codice anche sul barattolino, riempio il barattolino con 2 parti di alcol etilico a
90 gradi, possibilmente quello bianco, quello trasparente. Si può fare anche con l'alcol rosso, però dopo quando uno va a leggerlo, alcuni colori di alcuni artropodi possono essere falsati. E una parte di glicerolo che è fondamentale, perché se si usa solo l'alcol per la conservazione, si disfano nel tempo. Se uno vuole conservarlo, o va letto subito, se no si disfano nel tempo. Si va a posizionare sotto, si accendono lampadine oppure anche stiamo provando adesso con delle resistenze, luce e calore. La superficie non deve mai andare oltre i 35 gradi perché altrimenti muoiono tutti all'interno della zolla prima di riuscire a scivolare lungo l'imbuto. Quanto si lascia su? Allora, se la temperatura è inferiore di molto ai 35 gradi, una decina di giorni, poi dipende anche dall'umidità. Questa è una decisione che prende il rilevatore quando va in campagna. Di norma non meno di 8 giorni, 6-8 giorni è il minimo. Se è molto bagnato anche 10 giorni, però bisognerebbe anche cercare di non campionare in condizioni di estrema umidità. Loro vi spiegheranno anche come raccogliere la densità apparente con i cilindretti, non so se avete già Un suolo perché non è troppo argilloso, dipende ovviamente dalla tessitura perché non devi né compattarlo, devi il più possibile avere un campione indisturbato, non devi né compattarlo né arrivare che non hai riempito bene il cilindretto, perché dovresti riempirlo ma con la sua struttura, non riempirlo così con la paletta, diciamo. Poi fai così, dopo questa è potevo farlo più all'esterno, vabbè adesso faccio cadere tutto. Vediamo il crollo La in paletta diretta. non ce l'ho, per cui adesso insomma verrà male perché mi mancano una serie di strumenti. Perché la paletta l'ho data alla Francesca che le serviva. Si cerca insomma di tirare via il cilindretto nel modo più indisturbato possibile, quindi facendogli il vuoto intorno. Posso vedere questo? Grazie, sì. Si va qua diciamo mi aiuta la tessitura perché se fosse argilloso oppure con i sassi è un disastro. Tiri via il più possibile indisturbato, stai un po' abbondante in modo che tenga la struttura, sposti così, qui è andato fuori quindi lo taglio. Bisogna tagliarlo in modo, cioè cercando appunto di tenergli un po' la sua struttura, no? Più possibile, ovviamente non è. Quindi andando a filo, quindi tu sai perfettamente che hai preso un volume noto, dopo hai 2 tappetti, questo serve per passare, in qualsiasi caso, per passare dalle percentuali ai pesi, per cui il carbonio, per esempio che si misura in percentuale, ok? Adesso questo ho esagerato, è un po' comunque bisogna stare un po' più attenti e farlo proprio a pelo, perché in realtà è molto, questa misura qui è molto delicata, è facile, infatti prendiamo sempre in tre coppie e facciamo la media, a meno che ci sia proprio una che va fuori completamente. Queste qui dopo in laboratorio le svuotiamo e passi dal volume al peso. Un esempio classico, quando si dà il contenuto di carbonio in alta pianura, che è piena di sassi, ok? Quindi vuol dire che piena vuol dire che abbiamo il 30-40% di scheletro negli orizzonti. Quando tu gli dai 1%, 2% di sostanza organica, gli dici che ha di carbonio organico, stai dando la misura della terra fine. Quando tu fai il passaggio a tonnellate ettaro, che è un altro modo ovviamente in alta pianura cali tantissimo, per cui sempre stare attenti a questa cosa, perché o dare in percentuale e a fianco dire che però sono suoli molto o perché lo vado a guardare nelle carte, quindi io so qui che sono, dove sono? In pianura sì, alta o bassa? Bassa, sotto il livello di sorgente. Cosa vuol dire? Vuol dire non sassi. Dopodiché noi facciamo una differenza tra la pianura recente e la pianura antica, che non è una questione storica, ma è una questione di pedogenesi, cioè pianura antica vuol dire pleistocene, vuol dire subito dopo la glaciazione, quindi nel momento in cui i fiumi avevano questa portata enorme, hanno costruito gran parte della pianura,
Perché ci interessa? Perché una pianura che non è più stata interessata da depositi dopo quell'epoca è una pianura estremamente evoluta, quindi avremo un'enorme differenziazione in orizzonti molto evidenti e soprattutto avremo una decarbonatazione superficiale con rideposizione successiva dei carbonati in orizzonti molto evidenti, bianchi, dove si ridepositano i carbonati, e sono il caranto, adesso a seconda della zona lo chiamano in modo diverso, caranto, scaranto, la crosta di carbonati. Dove invece le deposizioni sono continuate fino all'Olocene, fino all'epoca quasi, adesso non dico storica, ma quasi, come qua, siamo in una pianura, sì, bassa, sì, recente. Cosa vuol dire recente? Vuol dire che i processi del suolo saranno comunque diversi dal punto di vista, saranno più, appunto, meno estremi, e quindi il suolo sarà sicuramente pieno di carbonati fin dalla superficie, la differenziazione in orizzonti è meno evidente, e poi tutta una serie di altre caratteristiche collaterali. Altra cosa che avevo detto prima e che vado a vedere, non solo pianura alta bassa, ma di che bacino, perché questo mi dice qual è come è fatto chimicamente il materiale all'origine. Di che bacino? Qui siamo nel bacino del Brenta. Quindi il Brenta, carbonati, parliamo intorno al 20-30% del materiale di fondo. I carbonati dei nostri fiumi, dei fiumi che vi facevo vedere prima, quindi dei bacini andando da est a sud-ovest, i carbonati calano, quindi il tagliamento ha 80% di carbonati, poi passiamo al Piave che ha sul 60, 40, 20, l'Adige è quello che ne ha meno. Stiamo sempre parlando comunque di depositi carbonati, sì, la prevalenza, cioè i suoli del Veneto sono tendenzialmente carbonati. In ogni orizzonte facciamo questo, guardiamo lo spessore, il colore, e descriviamo tutti i colori, la porosità, che prima la vedevamo abbastanza bene, poi si seccano, allora si vede peggio, però la porosità la si vede negli aggregati. Sono i puntini ex radici, diciamo, e ci sono tanti buchettini. Questo qui è un suolo abbastanza poroso, si vedono tantissimi buchettini. Questa qua è la microporosità, e ce n'è anche di più piccola che non si vede a occhio nudo. La struttura che vi faccio, questa ve la faccio vedere dalla parete crollata. Quando siamo su questi magari bisogna essere già un po' più esperti, però adesso voi da lì non vedete bene, però se voi toccate qua, questo è un tipico gesto, sentite benissimo che cambia la tessitura, cioè qua c'è uno strato, guarda, qui c'è uno strato, esatto, qua c'è uno strato sabbioso, questa è sabbia proprio, è una lente in realtà, è uno stratterello sottile perché dopo attacca il limo, ma è evidentissimamente proprio strasabbioso. E qui arriviamo invece ad un limo poco strutturato che definiamo C. Se guardate qua vedete benissimo i colori che vi ha fatto vedere prima la Francesca, qua li vedete molto evidenti, i grigi e i rossi, qua si vedono benissimo, prima si vedevano ancora meglio, qua ma un po' guarda. Madonna. Guarda. Sì. Ok, grigio e rosso, vi ho detto cosa vuol dire? Vuol dire che la falda oscilla, qua dov'è grigio? Sono zone in cui è stata, il suolo è stato saturato per più tempo, quindi il ferro si riduce, diventa solubile e si allontana. E rosso invece rientra l'aria di nuovo, perché l'acqua si allontana, c'è un po' più di aria, si ossida il ferro ed è rosso. Quindi quando noi vediamo, questa è una cosa che descriviamo sempre, diamo sia il colore con le tavole Mansell che avete visto, diciamo che colore è e quanto ce n'è, cioè quanto del volume del suolo è interessato da grigi rossi, perché è un'indicazione di drenaggio, quindi di drenaggio difficoltoso. Altra cosa, quanto in superficie è questo processo, può benissimo, adesso questo è drenato abbastanza bene perché comincia là in fondo il grigio rosso, ma a volte i grigi rossi li abbiamo qui, o addirittura già all'orizzonte, non so, le zone paludose hanno dei grigi, hanno comunque l'orizzonte scuro in superficie, però molto grigiastro. Aspetta. Scusa, aspettate che lo spezzo, che così, guarda, qua si vede benissimo. Mezzo, perché 1,5 metri? Perché è il cosiddetto suolo, ossia intorno alla falda che come vedete sta salendo, insomma c'è, Paolo ha scavato l'altro giorno 1,80 metri circa, ha trovato l'acqua, quindi quello è un po' il limite del suolo, perché sicuramente lì non c'è più alterazione, o meglio c'è alterazione solo di
difficoltà di drenaggio. Quindi da lì in su, quello lì è un fattore limitante, da lì in su si parla di suolo, quindi materiale in qualche modo alterato. Come dicevamo prima, alterato da cosa? Alterato dal tempo, vi immaginate all'inizio depositi di un fiume appena depositati, all'inizio vuol dire appunto dopo le glaciazioni, in cui i fiumi portavano dai monti, e quindi abbiamo una prima fascia sotto la pedemontana, quando diciamo che siamo in pianura, non siamo più nelle colline, abbiamo un materasso di ghiaia gigantesco sopra la linea delle sorgine. No? Sul carbonato totale sono carbonati Certo. pescati ogni 30-40 cm. Sì, Quelli e non sono in grado solo, di e non generarsi. solo, tu devi pensare che questo suolo qua, allora, quella è la roccia madre, il Parent Material, ok? Ma questo qui era Parent Material una volta, Certo. ok? Questo Sì, è il sì, concetto, cioè quello che adesso è suolo, una volta era, prima mi chiedevano come facevano ad avere in alta pianura vicino a Cittadella un suolo molto ghiaioso e molto argilloso allo stesso tempo. Allora, siccome quelli lì sono suoli antichissimi, perché sono il Pleistocene del Brenta, sinistra Brenta, e quelli sono superfici proprio che non sono più state toccate, hanno avuto talmente tanto tempo per evolversi che sono molto rossi, perché appunto i residui di ossidi eccetera, ma bisogna pensare che la ghiaia che c'è adesso, cioè il sasso che c'è adesso che è così, una volta era così, ed è stato alterato e trasformato in argilla, per cui c'è tutta l'argilla di neoformazione, perché è questo che si fa fatica a pensare, non è che c'era quella cosa lì e poi piano piano si è depositata quella sopra, no? Questo era tutto un deposito del fiume che si è trasformato in base al clima, alle All'attività colture delle sopra, piante anche. all'attività delle piante, Gelo, a tutto, l'attività antropica, i fattori, l'attività antropica, la sua posizione, se è piatto, se è in pendenza, se è concavo, ovviamente concavo vuol dire che l'acqua ristagna di più, quindi alcuni processi sono rallentati, eccetera. È complesso.